Bonjour à tous. On est ici à Turin, Italie, dans l'amphithéâtre du lycée Vincenzo Gioberti. Nous sommes 22 lecteurs et la lecture sera complétée par un interlude musical. Nous allons lire l'ancien chant de l'Odyssée, dans lequel Odysséon descend aux enfers afin de découvrir son futur. Nous allons lire en italien la traduction par Rosa Calzecchionesti, avec des morceaux en ancien grec. Autar epeir repinea, catelsomen ede salassan. Neamen ar pamproton, erussamen eis aladian. En diston tizemessa, cae istia nei melaine. Ende tamela labontes ebesamen, ande cae autoi, bainomen acnumenoi. Saleron cata dacru ceontes. La nave prima spingemmo nel mare divino, poi albere vere ponemmo dentro la nave nera, e prese le vesti e le caricammo, e anche noi salivamo angosciati, molto pianto versando. Per noi, dietro la nave blu azzurra, buon vento mandava, che inviva le vele, compagno gagliardo, Circe, riccio ribelli, tremenda dea dalla parola umana. E noi, manovrati i baranchi a uno, lungo la nave stavamo seduti. Il vento e il pilota la dirigevano. Per tutto il giorno correva sul mare e furono tese le vele. Poi calò il sole e s'oscuravano tutte le vie. E ai confini arrivò dell'oceano corrente profonda. Là, dei cimmeri e il popolo e la città, di nebbia e nube avvolti. Mai su di loro il sole splendente guarda coi raggi, né quando sale verso il cielo stellato, né quando verso la terra ridiscende dal cielo. Ma notte tremenda grava sui mortali infelici. La nave, qui giunti, spingemmo a riva, e fuori le bestie prendemmo. Poi, lungo il fluire d'oceano, andavamo, finché giungemmo al luogo di Circe. Qui le vittime Perimede ed Eurito potennero. E io, la spada acuta dalla coscia sguainando, scavai una fossa d'un cubito, per lungo e per largo, e intorno ad essa libai la libagione dei morti. Prima di miele e latte, poi di vino soave, la terza d'acqua, e spargevo bianca farina e supplicavo molto le teste sanguine morti, promettendo che, in Itaca, sterile vacca bellissima avrei sgozzato nella mia casa e riempito il rogo di doni. E per Tiresia, a parte, avrei offerto un montone tutto nero, quello che tra le nostre gregge eccelleva. E quando con voti e con suppliche le stirpi dei morti ebbi invocato, prendendo le bestie e tagliai loro la gola sopra la fossa, scorreva sangue nero fumante. S'affollarono fuori dall'eremo l'anime dei travolti da morte, giovani donne e ragazzi e vecchi che molto soffrirono, fanciulle tenere dal cuore nuovo al dolore. E molti, squarciati dall'aste punta di bronzo, guerrieri uccisi in battaglia con l'armi sporche di sangue. Essi in folla intorno alla fossa, di qua, di là, si sfigiavano, con ride raccapriccianti. Verde orrore li prese. Presto i compagni incitando ordinai che le bestie giacenti scannate da bronzo crudele scuoiassero, ardessero e supplicassero i numi, l'Ade invincibile e la tremenda Persefone. Ma io, la spada affilata dalla coscia sguainando, sedevo e non lasciavo le teste sanguine dei morti avvicinarsi al sangue prima che interrogassi Tiresia. Per primo venne il mio compagno il Penore, perché non era sepolto sotto la terra ampie vie. Il corpo in casa di Circe l'avevamo lasciato, in compianto e insepolto, altro bisogno premeva. Io pianse a vederlo, provai pena in cuore, e a lui, rivolto parole fugaci, dicevo: «E Penore, come scendesti sotto l'omba nebbiosa? Tu a piedi hai fatto più presto di me su nave nera». «O se fa,
amen, ode oi mozas e meibeto muso. Divino Laerziade, accorto disso, la mala sorte di un nume m'ha perso, e il vino infinito. Di Circe sul tetto dormendo, scordai di tornare all'alta scala per scendere. A capofitto caddi dal tetto, e l'osso del collo mi ruppi, l'anima scese giù all'Ade. Ora, in nome dei vivi ti prego, che non sono qui, della sposa, del padre che ti nutrì bambino, di Telemaco, l'unico figlio che in casa hai lasciato. So che partendo di qui, dalla casa dell'Ade, all'isola Ea fermerai la solida nave. Là, signore, ti prego di ricordarti di me, in compianto, in sepolto, non lasciarmi laggiù, partendo ch'io non sia causa dell'ira divina per te. Ma bruciami con le mie armi, tutte quelle che ho, e un tumulo alzami, e arriva al mare schiumoso. Ricordo di un uomo infelice, che anche i futuri lo vedano. Fammi questo, e pianta sul tumulo il remo, con cui da vivo remavo in mezzo ai compagni. Os efat, autar egominin ameibomenos proseibon. Tutto, infelice, ti farò e compirò. Noi due, così scambiando tristi parole, sedevamo. Io, da una parte, sul sangue tendevo la spada, e l'ombra del mio compagno molto parlava dall'altra. E sopraggiunse l'anima della madre mia, morta, la figlia del magnanimo Autolico, Antitrea, che viva lasciato, andando a Ilio Sacra. Io piansi a vederla, e provai pena in cuore, ma non la lasciavo, benché amaramente straziato, per prima avvicinarsi al sangue, avanti che interrogassi Tiresia. Infine, venne l'anima del tebano Tiresia, con uno scettro d'oro, e mi conobbe e mi disse: Divino Laerziade, ingegnoso Odisseo, perché infelice, lasciando la luce del sole, veniste a vedere i morti e questo lugubre luogo? Ma levati dalla fossa, ritira la spada affilata, che beva il sangue e poi il vero ti dica. Parlava così, e io, ritirandomi, la spada a borchie d'argento rimisi nel fodero. Lui bevve il sangue nero. Poi, finalmente, mi disse parole, il profeta glorioso. Cerchi il ritorno, dolcezza di miele, splendido Odisseo, ma faticoso lo farà un nume. Non credo che sfuggirai all'ennosigeo. Tanto odio si è messo nel cuore, irato perché il figlio suo gli accecasti. Ma anche così, pur soffrendo dolori, potrete arrivare. Se vuoi frenare il tuo cuore e quello dei tuoi, quando avvicinerai la solida nave all'isola Trinachia, scampato dal mare Viola, e pascolanti là troverete le vacche e le floride greggi del sole, che tutto vede e tutto ascolta dall'alto. Se intatte le lascerai, se penserai al ritorno in Itaca, pur soffrendo dolori, potrete arrivare. Ma se le rapisci, allora t'annuncio la fine, per la nave e i compagni. Quanto a te, se ti salvi, tardi e male tornerai, perduti tutti i compagni. Su nave altrui troverai pene in casa, uomini tracotanti che le ricchezze ti mangiano, facendo la corte alla sposa divina e offrendo le doni di nozze. Ma la loro violenza punirà il ritornato. E quando i pretendenti nel tuo palazzo avrai spento, o con l'inganno o apertamente col bronzo affilato, allora parti, prendendo il maneggevole remo. Finché agenti tu arrivi che non conoscono il mare, non mangiano cibi conditi con sale, non sanno le navi dalle guance di Minio, né i maneggevoli remi che sono ali alle navi. E il segno ti dirò, chiarissimo, non può sfuggirti. Quando, incontrandoti, un altro viatore ti dica che il ventilabro tu reggi sulla nobile spalla, allora, in terra piantato il maneggevole remo, offerti bei sacrifici a Poseidone sovrano, Ariete, Toro e Verro marito di Scrofe, torna a casa e celebra sacre catombi ai numi immortali, che il cielo vasto possiedono, a tutti per ordine. Morte dal mare ti verrà, molto dolce, a ucciderti vinto da una serena vecchiezza. Intorno a te popoli beati saranno, questo, con verità, ti predico. Os efat, autar egomin ameibomenos proseipon. Tiresia, queste vicende l'hanno filate gli dèi, ma un'altra cosa ora dimmi e parla sincero. Della madre l'anima vedo, della mia madre morta. Muta siete vicino al sangue, e il suo figlio non vuole guardare né venire a parlargli. Dimmi, signore, come potrà riconoscermi? Os e famen, ode mautic ameibomenos proseipe. Parola facile, dico, e in cuore ti metto. Chiunque tu lasci dei travolti da morte avvicinarsi al sangue, ti dirà cose vere. Chiunque impedisci, dovrà andarsene indietro. E così detto, l'ombra rientrò nella casa dell'Ade, l'ombra del sire Tiresia,
detto che m'ebbe il desino. Ma io rimanevo lì, fermo, finché la madre s'accostò e beve il sangue nero fumante. Subito mi riconobbe e gemendo parole fugaci diceva: creatura mia, come venisti sotto l'ombra nebbiosa, vivo? Tremendo ai vivi veder queste cose. In mezzo gran fiumi e terribili gorghi, l'oceano prima di tutto, che non può attraversare a piedi chi non ha solida nave. Forse ora da Troia, dopo un errare lunghissimo, arrivi qui con la nave e i compagni. In Itaca ancora non sei tornato, non hai rivisto nel palazzo la sposa. Os efat, autalego min amibomenos proseipon. Madre mia, bisogno mi spinse nell'Ade a interrogare l'anima del tebano Tiresia, perché non ho ancora toccato la Caia, la nostra isola non l'ho raggiunta. Ma ero sempre con strazio, da che ho seguito il glorioso Agamennone a Ilio dai bei puledri, per combattere i teucri. Ma tu questo dimmi, e parla sincero. Quale chiara di morte lungo strazio t'ha vinta? Forse un lento malore? O Artemide Orlatrice con le sue miti frecce è venuta a ucciderti? E dimmi del padre e del figlio che abbandonavo. Resta loro il mio privilegio? O forse già un altro dei nobili? Là e non credono più che io ritorni. Dimmi della mia donna il pensiero e la mente. Se resta col figlio e tutto mi serba fedele, o l'ha già sposato il primo fra i nobili Achei. Os e famen, e dautic ameibeto potnia meter. Oh no, lei rimane con cuore costante nella tua casa. E tristissimi sempre le notti e i giorni le si consumano a piangere. Nessuno ha il tuo bel privilegio. A sua voglia Telemaco le tenute reali si gode, e ai banchetti comuni banchetta come conviene a chi la giustizia amministra. Tutti infatti lo chiamano. Ma il padre tuo resta là, tra i campi, non scende in città. Non ha letto, né panni o mantelli o coperte splendenti. L'inverno si stende dove gli schiavi dormono in casa, nella cenere accanto al fuoco, e povere vesti ha sul corpo. Quando poi viene l'estate e l'autunno fecondo, qua e là per la costa dell'orto ricco di viti, in terra già pronto gli soffre un letto di foglie cadute. E lì giace afflitto. E grande in cuore la pena gli cresce, il tuo ritorno bramando, triste vecchiaia l'opprime. Così anch'io mi sono sfinita e ho seguito il destino. No, non in casa la dea occhio acuto, urlatrice con le sue miti frecce venne a uccidermi. Non male mi colse che terribilmente con odioso languore del corpo distrugge la vita, ma il rimpianto di te, il tormento per te, splendido Odisseo. L'amore per te m'ha strappato la vita, dolcezza di miele. Così parlava, e io volevo, e in cuore l'andavo agitando, stringere l'anima della madre mia, morta. E mi slanciai tre volte, il cuore mi obbligava a abbracciarla. Tre volte dalle mie mani, all'ombra simile al sogno, volò via. Strazio acuto mi scese più in fondo, e a lei il volto parole fugaci dicevo: madre mia, perché fuggi mentre voglio abbracciarti? Che anche nell'Ade, buttandoci al collo le braccia, tutti e due ci saziamo di gelido pianto. O questo è un fantasma che la lucente Persefone manda, perché io soffro e singhiozzi di più. Os e famen, ed autic ameibeto potnia meter. Ai, figlio mio, fra gli uomini tutti il più misero. Non ti inganna Persefone, figlia di Zeus. Questa è la sorte degli uomini quando uno muore. I nervi non reggono più l'ossa, e la carne. Ma la forza gagliarda del fuoco fiammante li annienta, dopo che l'ossa bianca ha lasciato la vita. E l'anima, come un sogno fuggendone, vaga volando. Ma tu cerca il più presto la luce, però tutto qui guarda, per raccontarlo poi alla tua donna. Rimasero muti, in silenzio. Erano vinti dal fascino nella sana ombrosa. Fra loro,
Arete Candido Braccio fu la prima a parlare. Feace, come vi sembra quest'uomo per bellezza e prestanza e per equilibrio di mente? Certo, è ospite mio, ma tutti han parte all'onore. Dunque, non affrettate che a farlo partire, e di doni non siate avari con chi ha tanto bisogno. Voi, molte ricchezze avete nei vostri palazzi, per grazia dei numi. E fra loro parlò anche il vecchio eroe Echeneo, che era il più anziano fra tutti i capi feaci. O cari, a segno e non contro il nostro giudizio, la sovrana prudente ci parla. E dunque obbedite, ma ecco, da Alcino dipende azione e parola. E Alcino subito gli rispondeva e parlò. Questa sarà la mia parola, se è vero che io vivo, e sui feaci amanti del remo comando l'ospite accetti, benché del ritorno impaziente, di rimanere fino a domani, che tutti i doni io completi. Il viaggio starà a cuore ai principi, a tutti, ma a me soprattutto, mio il comando tra il popolo. E rispondendogli, disse l'accorto Odisseo. Alcino potente, gloria di tutto il popolo, se anche un anno mi invitaste a restare, e poi mi affrettaste il ritorno, mi deste splendidi doni, sì, accetterei. E molto meglio sarebbe tornare in patria con le mani ben piene. Più rispettato e più caro sarei per i principi, tutti, quanti in Itaca mi vedranno tornare. E ancora, Alcino lo ricambiava e gli disse. Oh Odisseo, davvero noi non pensiamo, vedendoti, che un ciurmatore e un furfante tu sia. Come molti la terra nera ne nutre, genti di tutte le razze, fabbricatori di false avventure, di cui nessuno mai saprà nulla. Ma tu hai bellezza nelle parole e dentro saggi pensieri, e il tuo racconto, come un Aedo, con l'arte l'hai fatto, gli affanni di tutti gli argivi e i tuoi propri. Ma su, dimmi questo e parlami franco, se hai visto qualcuno dei compagni divini che insieme con te vennero ai Rio e là trovarono morte. La notte è lunga, infinita, e non è adesso l'ora di dormire in palazzo. Narrami ancora le tue prodigiose avventure. Fino all'aurora lucente io resterei, quando tu acconsentissi a narrarmi le pene tue nella sala. E gli rispose l'accorto Odisseo. Alcino potente, gloria di tutto il popolo, c'è l'ora dei lunghi racconti e c'è l'ora del sonno. Ma se ancora ti piace ascoltare, io non posso negarti questo. Dirò altre pene più tristi, lo strazio dei miei compagni che più tardi perirono. Sì, dalla misera mischia dei teucri scamparono, e nel ritorno perirono, colpa d'una donna funesta. Dunque, dopo che l'anime delle donne qua e là ebbe disperso la casta Persefone, sopraggiunse l'anima d'Agamennone Atride, crucciosa. Altre gli si stringevano intorno, quante in casa di Egisto colui morirono e seguirono il fatto. Minino Robe, subito che bevve il sangue nero, piangeva forte, versando a fiotti le lacrime, e mi stendeva le braccia di abbracciarmi bramoso, ma non aveva più salda la forza, non aveva il vigore che c'era rimanente agili membra. E io pianse a vederlo, e provai pena in cuore, e a lui rivolto parole fugaci dicevo. Gloriosissima Atride, sì, re d'eroi Agamennone, quale che era di morte il lungo strazio t'ha vinto. Forse te, sulle navi Poseidone travolse, muovendo gli implacabili venti l'orrenda procella, ti massacrarono a terra genti selvagge che rapivi le vacche e le greggi di belle pecore. O combattevi per la città e per le donne? Os e famen, ode mautic ameibomenos proseite. Divino Laerziade, accorto Odisseo, né me sulle navi Poseidone travolse, muovendo degli implacabili venti l'orrenda procella. Né ci massacrarono a terra genti selvagge, ma Egisto, che mi tramava morte e rovina, m'uccise la mia sposa funesta, chiamandomi in casa a banchetto, come s'uccide un toro alla greppia. Così morii, della morte più triste, e intorno gli altri compagni erano scannati senza pietà, come cinghiali candida zanna in casa d'un ricco principe molto potente, per nozze, o per cena in comune, o per l'auto banchetto. Già ti trovasti alla strage di molti guerrieri, uccisi nel corpo a corpo, nella mischia violenta, ma quel massacro avesti pianto di cuore,
come intorno al cratere, alle tavole piene giacevan per la sala e il pavimento fumava tutto di sangue. Straziante udì il grido della figlia di Priamo, Cassandra, che Clitemnestra uccideva, l'ipocrita, vicino a me. E io, già in terra, alzando le braccia, tentai di parlarle, morente, contro il pugnale. La cagna se n'andò via. Non ebbe cuore, mentre scendevo nell'Ade, di chiudermi gli occhi con le sue mani e serrarmi la bocca. Ah, non c'è niente più odioso e più cane di donna che tali orrori nel cuore si metta, come con lei pensò orrendo delitto, a legittimo sposo tramando la morte. E io credevo che per la gioia dei figli e dei servi sarei tornato. Quel perfido mostro coprì se stessa di infamia e tutte in futuro le donne, anche se ce ne fossero di buone. Os efat, autar egomnin amebomenos proseipon. Ah, troppo il sangue, seme d'Atreo Zeus, vasto tuono paurosamente perseguitò con trame di donne. Fin da principio, per Elena quanti perimmo, e a te, Clitemnestra, ordì l'inganno mentre eri lontano. Os e famen, ode mautic ameibomenos proseide. Dunque, anche tu, con la donna, non esser mai dolce. Non confidare ogni parola che sai, ma di una cosa e lascia un'altra nascosta. Pure, Odisseo, morte a te non verrà dalla tua sposa. Troppo è saggia e fidi pensieri sai in cuore, la figlia di Cario, la prudente Penelope. Giovane sposa, allora noi la lasciammo, partendo in guerra, e al petto aveva un bambino balbettante che adesso siede certo tra gli uomini. Fortunato, perché il padre caro lo vedrà ritornando e lui abbraccerà il padre. Questa è giustizia. Ma la mia sposa non ha permesso che gli occhi m'empissi del figlio, prima m'ha ucciso. Altro ti voglio dire, e tu mettilo in cuore. Nascosta, non palese, alla terra dei padri, fa approdare la nave. È un essere infido la donna. Su, dimmi quest'ora e parlami il vero. Se ancora vivo sentite dire il mio figlio, e sei in Orcomeno, nel Pilo sabbioso, o forse da Menelao nell'ampia Sparta, perché non è morto sopra la terra, o reste glorioso. Os efat, autar egomnin amebomenos proseipon. Atride, perché mi chiedi questo? Non so se vivo o morto. È male far chiacchiere al vento. Così noi due scambiandoci tristi parole, stavamo là afflitti, gran pianto versando. E sopraggiunse l'anima d'Achille Pelide, e quella di Patroclo, del nobilissimo Antiloco, e quella d'Aiace, il più bello d'aspetto e di corpo fra tutti i Danai, dopo il Pelide perfetto. E mi conobbe l'anima del piede rapido e agile, e sospirando parole fugaci diceva: Divino Laerziade, ingegnoso Odisseo, ah, pazzo! Che altra fatica maggiore mediterrai nell'animo? Come osasti scendere all'Ade, dove fantasmi privi di mente andimora, parvenze d'uomini morti? Os efat, autar egomin ameibomenos proseipon. Oh, Achille, figlio di Peleo, fortissimo fra gli Achei, venni per bisogno a Tiresia, se qualche consiglio mi desse. Come in Itaca petrosa verrò, perché non ho ancora toccato la Caia, la mia terra non l'ho raggiunta, ma sempre ho travagli. Ma di te, Achille, nessun eroe, né prima né poi più felice. Prima da vivo tornavamo come gli dei, noi argivi, e adesso tu signoreggi tra i morti, qua giù. Perciò d'esser morto non t'affliggere, Achille. Os e famen, ode mautic ameibomenos proseide. Non lodarmi la morte, splendido Odisseo. Vorrei essere bifolco, servire un padrone, un diseredato che non avesse ricchezza, piuttosto che dominare su tutte le ombre consunte. Ma del mio splendido figlio dimmi parola, se in guerra continua a essere capo o non più. E dimmi se di Peleo, perfetto, è notizia. Se ancora l'onore fra i molti mirmidoni, o lo disprezzano ormai nell'Ellade e Aftia, perché l'incatena mani e piedi vecchiezza. Fossi io suo aiuto sotto i raggi del sole, tale essendo, quando un giorno nella Troade spaziosa facevo massacri di forti, difendevo gli argivi. Se tale tornassi almeno un momento al palazzo del padre, amare e grevi farei la mia furia e le mani invincibili. A quanti gli fanno violenza, lo primano dell'onore. Os efat, autar egomin ameibomenos proseipon. Del perfetto Peleo non so nulla, ma del tuo figlio, del tuo caro Neottolemo, tutta la verità ti dirò, come chiedi. Io stesso su concava nave diritta lo condussi da Sciro fra i Danai forti schinieri.
e quando intorno a Troia meritavamo consigli, sempre per primo parlava, e non sbagliava parole. Soli lo vincevano io e Nestore, simile a numi. E quando nella piana dei Teucri noi Achei lottavamo, mai tra la foglia degli armati restava, né in mezzo al suo gruppo, ma molto avanti correva. Nel suo furore non era secondo a nessuno, e molti nemici uccideva nel tremendo massacro. Tutti io potrei nominarli e contarli, quanti guerrieri uccideva difendendo gli Achei. Ma come il Telefide bellissimo uccise col bronzo l'eroe Oripilo, e intorno a lui molti compagni catei erano uccisi per doni da donne. E costui fu l'eroe più bello che io vidi dopo il glorioso Memnone. Quando salimmo dentro il cavallo che Epeo costruì, noi, fiore degli argivi, e tutto da me dipendeva aprire il solido agguato e richiuderlo, là gli altri capi e consiglieri dei Danai si asciugavano le lacrime, le gambe sotto tremavano tutti, ma lui, mai per nulla io lo vidi con gli occhi, né sbiancare il colore bellissimo, né sulle guance asciugar lacrime, anzi, molto chiedeva ad uscire dal cavallo, e l'elsa della spada impugnava, e l'asta greve di bronzo mali bramava i troiani. Quando infine di Priamo l'alta città distruggemmo, con la sua preda e un bel dono d'onore salì sulla nave. Illeso, non colto da bronzo acuto e da lungi, non ferito nel corpo a corpo come di solito, avviene in guerra che Ares impazza alla cieca. Dissi così, e l'anima del piede rapido e acide se ne andava a gran passi per il prato Spodelo, gioiosa perché avevo detto che il figlio era pieno di gloria. Le altre anime dei travolti da morte se ne stavano afflitte, e ciascuna i suoi dolori diceva: soltanto l'anima dagli acci della Monide restava lì disfatte, irata della vittoria che presso le navi io gli dissi, lottando per l'armi d'Achille. In palio le pose la madre sovrana, e le figlie dei Teucri furono giudici, e palla di Atena. Oh, non avresti vinta mai quella gara! Tale capo per essa la terra coperse, Aiace, che per bellezza impresa eccelleva su tutti i Danai, tranne il femminile perfetto. A lui con parole di miele tentava di parlare. Aiace, figlio di Telamone perfetto, nemmeno morto potevi perdonarmi il rancore per l'armi funeste. Furono strazio che inflissero i numi argivi, perché tu la grande loro difesa peristi. E te, morto, tanto quanto la testa d'Achille Pelide, piangevano senza riposo gli Achei. No, nessuno ne ebbe colpa. Zeus, il campo dei Danai armati di lancia, paurosamente odiava, e t'avventò la Moira. Ma vieni, signore, ascolta la mia parola, il mio dire, e vinci l'ira e il cuore superbo. Dicevo così, ma nulla rispose, fuggì via nell'Elemo, tra l'altre ombre dei travolti da morte. E forte là, benché irato, parlava, e io a lui. Però il mio cuore voleva nel petto vedere altre ombre dei travolti da morte. E vidi Minosse, lo splendido figlio di Zeus, con scettro d'oro fare morti giustizia, seduto. E intorno a Sire si difendevano quelli, seduti egli nella dimora ampie porte dell'Ade. E dopo di lui vide Orione gigante cacciare in branco le fiere del prato Spodelo, quelle che sempre uccideva sui monti solinni, con mazze di solido bronzo che mai può spezzarsi. E Tizio vidi, il figlio glorioso di Gaia, disteso in terra, per nome Iugeri si distendeva. E due avvoltoi, annidati ai suoi fianchi, rodevano il fegato, penetrando nei visceri, né con le mani poteva difendersi, perché entrò a rivigliolare la compagna di Zeus, che a vito andava attraverso Panopea ben le piazze. E tanta lo vidi, che pena atroci soffriva, ritto nell'acqua, e questa s'avvicinava al suo mento. Era là, ritto, assetato, ma non poteva prenderne e bere. Ogni volta che il vecchio voleva piegarsi avido a bere, tutte le volte l'acqua spariva, inghiottita. Intorno ai suoi piedi nereggiava la terra, la prosciugava un dio.
Alberi eccelsa chioma sulla sua testa lasciavano pendere i frutti, peli granati e mele e frutti lucenti, e fichi dolci e flori di ulivi. Ma quando si protendeva il vecchio a toccarli, il vento di su si scagliava, fino alle nuvole ombrose. Sì, si fu pure e vidi, che pene atroci soffriva, una rupe gigante reggendo con entrambe le braccia. E puntellandosi con le mani e coi piedi, la rupe in su spingeva, sul colle. Ma quando già stava per superare la cima, allora lo travolgeva la forza violenta. Di nuovo al piano rotolando, cadeva la rupe maligna. E lui a spingere ancora tendendosi, scorreva il sudore colando giù dalle membra. Intorno al capo saliva la polvere. E poi conobbi la grande forza d'Eracle, ma la parvenza sola. Lui tra i nomi immortali, luogo del banchetto, possiede Ebe Cavigliabella, figlia del gran Zeus, ed era santa di loro. Intorno a lui, stridio di morti, come gli uccelli, dappertutto fuggenti, simili a notte buia. Nudo l'arco teneva e il dardo sul nervo, terribilmente girando gli occhi, sempre pronto a scoccare, pauroso intorno al petto, a reggere la spada. Scendeva un balteo d'oro, dov'era scolpite gesta tremende, orsi selvaggi e cinghiali, leoni occhi di bragia, e mischie, e battaglie, e massacri d'eroi. Nemmeno con tutta l'arte potrebbe rifarne uno simile, chi lavorò con la sua arte quel balteo. Mi riconobbe subito, appena mi vide con gli occhi, e gemendo parole fugaci diceva: Divino Learziade, accorto Odisseo, ah misero, che triste sorte trascini anche tu, come io trascinavo sotto i raggi del sole, ed ero figlio di Zeus Cronide, ma pianto, senza mai fine avevo, a un uomo molto inferiore dovevo servire, e m'ordinava penose fatiche. Un giorno quaggiù mi mandò a prendergli il cane. Niente, pensava sarebbe mai stato più grave di questa fatica, ma glielo portai, lo tirai fuori dell'Ade. Ermete mi fu guida, e Atene occhio azzurro. Così detto entrò nella casa dell'Ade, ma io restavo là ancora, se ne visse qualcuno degli eroi che in passato morirono. E li avrei visti, gli uomini antichi, come volevo, Teseo e Pirito, figli gloriosi di dei. Ma prima una schiera infinita si raccolse di morti, con grida raccapriccianti, e verde orrore mi prese che il capo della Gorgona, il mostro tremendo, dall'Ade mandasse la lucente Persefone. E presto alla nave fuggendo, ordinava ai compagni di salire anche loro e sciogliere le gomene. Subito quelli salivano e sui banchi sedevano. La nave bel fiume oceano portava sul flutto scorrente la forza dei remi, prima, e poi un bellissimo vento. Tende catocanon potamon fere cum arroio protamen eresie metepeta de calimos puros.